Io metto un bel disco. Mi lasci! Ferma, piccola pantera. Aiuto! Mi lasci, aiuto! Vigliacco! Mi lasci, mi lasci, se arriva sua moglie! Io sono scapole, io non ho moglie, io e tu. Gattaccia! Non abbia paura, è soltanto mio fratellino. Molto lieto di conoscerla. Non le pare? Sapesse che leggerezza. Sembra fatta apposta per sua moglie. Ho anche reggi calze, sa? Guardi! Sono in allenamento, devo pensare all'avversario, se no finisce che mi affloscio. Grazioso, traforato. E comodo, un po' sensuale, ma chic. Lo porto anch'io così. Lo immaginavo. Come fa a saperlo, scusi, se non lo ha visto? E pensare che domenica deve incontrare Max. Lo vuole così? Perderò l'incontro. Andrò K.O., ma compro tutto. Sì, tutto quello che hai indosso qui. Ma allora dovrei spogliarlo. Sì, sì, compro tutto.